Sul lupo ululavo di un lontano pianeta, viveva una smea, il suo nome era Greta. Non molto distante, su un collo un pante, viveva uno smufo, il suo nome era Dante. Greta era rossa come tutti gli smei e sempre il nonno diceva quando era con lei, mai e poi mai giocare con i smufi, ronfano in buchi come tartufi, svolazzano e saltano come fossero gufi, mai dico mai giocare con i smufi. Come tutti gli smufi, Dante era blu e questo la nonna ripeteva di più, mai e poi mai giocare con la smea. Hanno strambi capelli, è una pessima idea, dormono in letti, stanno come in apnea, mai dico mai giocare con la smea. Ciò che piace agli smei è schizzarsi in un'altra, inzupparsi del tutto, è sempre più scaltro. Ma Greta dell'acqua umile si stufò, in punta di piedi, così se ne andò. Saltano e ballano in atto i smufi, di lancia e di zompi non sono mai stufi. Ma tanto un bel dì si sentì un po' annoiato, chissà come il bosco, pensò, non ci sono mai stato. Si incontrano i due nel gran bosco burpante, lì i trocchi suonati e le glompe son tante. Lei gli narra una storia, lui le spiega l'hip hop, lei gli scrive poesie, lui le suona del rock. Poi in cima un alto rambo pieno di zucco, ne raccolgono i frutti e ne bevono il succo. Ma ecco che arriva il nonno arrabbiato che sgrida la Greta, il ditone puntato, giocare con lo smufo. No, no, non è ammesso, non vedi che blu, non è il mio permesso, gli smufo e lo smei insieme non stanno, sono troppo diversi e tutti lo sanno. Ed ecco arrivare la nonna di Dante, ma insomma nipote, le smufe sono tante, perché con la smea sei andata a giocare? Non vedi che è rossa, mi devi fare arrabbiare, lo dico e ridico, giocare con la smea è sempre e comunque una pessima idea. Passa negli anni nel lontano pianeta, a Greta manca Dante e a Dante manca Greta. Si incontrano spesso con un cuore palpitante a cantare e suonare nel gran bosco burpante. Dante e la Greta si fidanzarono e i nonni dei due così esclamarono. Sposare uno smufo, sei fuori di testa, che folle proposta, che notizia funesta, bevo un tè, mangio un robaccio, lo sposi sul serio, ma che figuraccia, sposare una smea, no? E poi no, gli smei sono strani, per cui non si può, bevo un rosa latte, mangio a bagno tutti i giorni e va bene, ma anche di notte. La rumpa risplende, la notte è intranquilla, nel cielo sereno c'è una stella che brilla. Dante e la Greta decisi a scappare, rubano un razzo senza esitare. Dante ai comandi, la Greta è al volante. Le famiglie si svegliano, scoperta scioccante, gli smei accusarono. È colpa di Dante, ha rapito la Greta per portarsela via sul lontano pianeta. E gli smufi risposero, ma dai, ma va là, ma quale pianeta? La colpevole è lei, è stata la Greta. A quel punto gli smufi, ormai al bordo del razzo, si preparano a partire con un certo imbarazzo. Veniamo anche noi, dice il nonno di Greta, e il razzo partì verso un altro pianeta. Atterrarono a vrum vrum, dove i vrum tri occhiuti confessarono che i due non li avevano veduti. Arrivarono poi al pianeta di Rosa, dove i mega nasuti innaffiavano a Iosa. Puzzo cacca fu poi il prossimo stop. E nel Blurk solo sangue, l'ennesimo flop. Un mattino gli smufi si accorgono che son proprio rimasti a secco di tè. Rosa latte e cocco, se volete ce n'è, lo beviamo noi smei anche con il caffè. Ho i capelli un po' lunghi, dice il nonno una sera, e la nonna si offre da farla da parrucchiera. Pari
Arrivarono poi a Statapunzi Tipilt, dove i maschi e le femmine indossano il kilt. Per non dire dei crampoli che camminano sui trampoli, viaggiarono ovunque per un anno abbondante in cerca di Greta, in caccia di Dante. Gli Ismei sospirarono, c'è poco da fare, quegli uno si vogliono far proprio trovare. Sì, è così, che viaggio estenuante, tornarono a casa e... Ecco Greta, ecco Dante, il razzo atterra nel gran bosco burpante, dove i trocli son alti e le glombe son tante. Lì in mezzo ai cespugli e accanto al siluro, il Dante e la Greta sono salvi e al sicuro. Una volta tornati, avevano scoperto che il pianeta era, oh ibo, del tutto deserto. E che gioia, che abbraccio! Poi la Greta parlò, su venite a vedere. E li accompagnò, un bebè, ma voilà, era blu, era rosso. No, era viola, con il nasino un po' grosso. E tutti a baciarlo, smufo felice, che bello che sei, nonna smufa gli dice. Ma guarda, un nipote, che bella notizia! E il nonno l'abbraccia con slancio e letizia. Le droghe e le glombe, gli sbagli e gli sbuffi, di danze e di balzi non sono mai stufi. Abbracciano e baci il nuovo arrivato, ma piccolo al mondo fu più coccolato. La lumpa risplende in alta gentata. Ehi, tu, ti va una cantata, a giocare con i mufi, giocar con i mei. Ma certo, giocare è super ok, se chiudi gli occhi di noi li sanno. Smufi e me saranno lì proprio lì nel tuo sogno.